Il Merlot Cinzia Caputo Non comprendo il bianco e il nero Mio fratello è uno straniero Seduto su se stesso conta e canta con un merlo Il mondo fuori preme forte Sulle radici e sulle fronde Vola il merlo profetante Presta la sua voce al folle Nel crepuscolo di un giorno Grazie per la visione!